5 per subito subito attenzione sinistra 2 5 per subito sinistra 2 occhio giallo accendo sinistro per subito sinistra 3 più lascia subito sinistra 2 sinistra 2 destra 4 tieni accendo 30 sinistra 4 più tieni 50 attenzione sinistra 2 sale chiude pulito eh sinistra 5 per attenzione attenzione sinistra 2 sale destra 4 più l'accello sinistro per subito attenzione destra 2 sale pulito 100 destra 4 30 sinistra 3 meno lunga gira 30 sinistra 5 aspetta 30 sinistra 5 a cartello sinistra 4 più 2 tempi però a vuoto destra 3 più tieni 30 sinistra destra 3 50 attenzione 50 attenzione destra 2 sinistra 5 70 a vuoto sinistra 2 sale attenzione pulito eh destra 5 50 sinistra 5 per attenzione attenzione alla pietra sinistra 3 meno alla pietra sinistra 3 meno 30 destra 5 50 destra 4 subito attenzione alla sinistra 3 due tempi due tempi eh accello destro sinistra 4 attenzione scollesso accello destro sinistra 4 30 destra 5 50 attenzione attenzione destra 3 interno interno eh 50 destra 4 due tempi tieni sinistra 5 per destra 5 sinistra 5 attenzione non tagliare per destra 4 subito destra 2 sale 50 al vuoto sinistra 2 50 destra 4 più tieni e sinistra 4 meno due tempi sinistra 4 meno due tempi 150 all'alba sinistra 4 meno per destra 4 due tempi scollesso sinistra 4 due tempi scollesso attenzione attenzione sinistra 4 buco 50 destra 5 30 attenzione attenzione scollesso sinistra 4 sporco 30 sinistra 4 meno attenzione attenzione subito destra 4 30 destra 4 più 50 scollassi sinistra 4 più subito attenzione destra 4 meno 50 la rete sinistra 4 scollesso 50 destra 4 sinistra 4 50 a cielo destro 30 destra 5 costo pieno 200 attenzione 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 dall'alba destra 4 meno destra 4 meno 50 a sinistra 4 tieni per destra 4 due tempi due tempi eh a cielo sinistra 100 attenzione sinistra 3 destra 4 attenzione attenzione subito destra 2 non tagliare non tagliare eh 70 a sinistra 4 meno a cielo a destra sinistra 5 30 a destra 5 70 attenzione attenzione sinistra 2 sale scollesso non tagliare sporco attenzione pulito 50 sinistra 5 50 a rai attenzione destra 2 sporco sconnesso sporco sconnesso sinistra 4 poi destra 5 100 a cielo sinistro 50 attenzione sinistra 4 sporco buco per destra 4 più sporco buco per destra 4 più 50 sinistra 5 50 attenzione a destra sinistra destra 4 sinistra 4 meno 70 destra 4 54 eh 50 a cartello sinistra 4 a cielo a destra sinistra 4 più 30 destra 4 più 100 destra 4 destra 4 più scusa 70 destra sinistra 4 50 destra 4 più 50 al muro destra 5 70 attenzione sinistra 2 sale scivola sporco destra 5 100 attenzione ai birri destra 2 più occhio eh destra 2 più 50 sinistra 4 meno 50 sinistra 4 più 70 destra 4 più 30 sinistra 4 meno 2 tempi attenzione 2 tempi 50 arraia attenzione destra 2 destra 2 destra 100 100 100 albero destra 4 per subito attenzione destra 3 più 100 dal albero destra 4 per subito attenzione destra 3 più destra 3 più eh sinistra 4 sinistra 50 a cielo destro 50 sinistra 4 30 a cielo sinistra per destra 4 meno 2 tempi 2 tempi eh sinistra 4 vai 30 sinistra 4 per subito attenzione destra 4 subito destra 4 200 da cartello attenzione destra 5 destra 5 50 attenzione sinistra 5 scicola sporco 30 sinistra 4 taglia 70 destra 5 70 destra 4 meno vediamo eh 50 attenzione attenzione sinistra 4 che diventa 3 subito attenzione destra 3 più lascia lascia 70 sinistra 4 sconnesso vai 50 destra 4 70 accendo sinistra sul dosso vai sinistra 4 meno sinistra 4 meno 30 destra 5 destra 5 adesso 70 accendo sinistra 50 attenzione destra 5 70 accendo destra sinistra 5 va sconnesso 100 sinistra 5 va sconnesso 100 destra 4 sinistra 4 con 100 destra 4 sinistra 4 150 sinistra 4 tieni 50 destra 5 50 destra 4 2 tempi 2 tempi 50 accendo sinistra 70 all'albero attenzione destra 4 in sinistra 4 dall'albero destra 4 sinistra 4 attenzione destra 4 50 i birri attenzione sinistra 4 sport sconnesso sinistra 4 30 destra 4 più bravo bravo 5 5 6 6 11 13 14 15